Benvenuti nel canale Fabio Pecce. Stefania Orlando ha avuto una grave perdita nella sua vita un'amica che l'ha accompagnata per molti anni. Un piccolo cagnolino che ha saputo amarla. Ecco le sue parole scritte sotto le ultime foto di Margot. Parole strazianti. Non volevi andare via? Non volevi lasciarmi sola tu che mi hai amato con tanta passione? Hai lottato fino all'ultimo attimo. Stretta tra le mie braccia. Protetta dal mio amore. Ci siamo amate così tanto io e te, piccola mia. Quante ne abbiamo passate insieme? Ed eri sempre tu a proteggermi? A tirarmi su, a salvarmi, con il tuo sguardo, con i tuoi occhi pieni d'amore. Pensavo di prendermi cura di te ma in realtà eri tu che ti prendevi cura di me. Credevo di insegnarti qualcosa ed invece ho imparato io da te. Sono stati anni meravigliosi che non dimenticherò. Io e te, inseparabili. E resteremo sempre unite amore mio. Vorrei scrivere per te parole mai dette, mai scritte, mai ascoltate e mai lette. Per farti capire quanto ti ho amato. E quanto mi manchi. Avresti compiuto 19 anni a luglio. Ricordo lo scorso anno che abbiamo festeggiato il tuo diciottesimo. Eri diventata maggiorenne. Scherzavamo. Ma io continuerò a festeggiarti ogni anno e ogni giorno, perché non ci sarà mai nessuno che prenderà il tuo posto. Il vuoto che lasci non può essere uno spazio da riempire. Ciao piccola Margot. Cuore mio, anima mia. Principessa. Cucciola adorata. Fiocco di neve. Nuvola bianca. Raggiungi i tuoi fratellini Cosimo. I aquelini e schizzo. Continua a proteggermi ti prego perché senza di te non ho più la mia bussola. Immaginabile. Immaginabile. Am musimy. Grazie.